Musica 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 Sì, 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 benvenuti in Arendtube, nel commento di Donato! Carichissimi, abbiamo due sposi stasera! Primo, apparentemente normale, Massimo! Massimo, tutti sposi con... Valentina! Grande male! Grande male! Aspettate un attimo, però abbiamo un altro sposo, si chiama Riccardo! Riccardo, con chi ti sposi, gli dice, non più cavolo! Filippo! Filippo, grande! Ecco, dai, contentissimo Riccardo di questa cosa, eh! Riccardo, il grosso ti ha colpito di Filippo! Niente! Il pacco! Sì, sì, ha quello di gli amici stronzi, ecco! Ecco, vedo che stimi gli amici, però mi hanno letto gli amici che prometti di cantare, canto, ti amo, ecco! Se la canti, se la canti? Me la canto subito, non c'ha problema! Di solito, quando c'è la musica, si dice che c'è anche cappella! Cioè, si canta la cappella! La ragazza insiste su questa cosa, ecco! Che stronze! Si canta la cappella? Attenzione, la ragazza si chiede perché tutti dietro di lei, ecco! È una domanda... Enrico, non me lasciamo davanti! Ecco, sì, giustamente... È Filippo, lui! Enrico, sì, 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 Enrico! Enrico, Enrico! Enrico, metti in parte a Massimo un attimo, per favore! Massimo, diventi vicino a Enrico! Ah, sì! Ecco, va bene, non è Filippo però, vedo... No, va bene! E se capimo... Sono quei momenti, sono quei momenti toccati! Vai, vai, siamo pronti! Siamo pronti, dai, cantiamo, cantiamo! Pronti? È intracciabile questa cosa! La mia ragazza, eh? Vai! Allora! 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 La mia ragazza si crede un fuscello, una fiuma, ma fa paura quando è dura e forte, ma c'è dura e nera con le borche, e non mi chiede la fede, è un castello, la luna, lei è malata stannotte, poi la mattina morte, li mette le mie boxe nel bonfrey, ce ne pregote, i viti e bollenti, i bottigli a cui toglie, e da piccoli dei... Non mi ganna mai, non banana mai, mangia panna, mangia panna, mangia panna, mangia panna! La mia ragazza è strana, non dice che mi ama, ma beve birra e fuma, ma vado sulla schiena, la mia ragazza mena! La mia ragazza se piange non è mai pericato, non cucina in cucina, mi cucina nel letto, si mette la notte gli occhiali da sole, e si mette a gridare contro il telegiornale, e non mi chiede la fede, con le borche e svaniglia, ma il guadal dè schiena, la mia ragazza è stata, quando vedi che s'arrabbia scappa, non voglio andare a sembrare fama e grappa, un nitro di nitro, con la micia panna, La mia ragazza è strana, non dice che mi ama, ma bebe birra e fuma la tua sulla schiena. La mia ragazza è strana, non dice che mi ama, era quando troverla, lei è qui vicina, la mia ragazza è strana. Una mia ex richiamata, lei ha cerchiato la casa, ci ho fatto la lotta, oggi ha tolto la rossa, sai chi era tenuto? Quando la guardo tu fai più senso il mondo, sembra meno cattivo e pentina sul fuoco, è perfetta davvero, anche se ho un occhio nero. La mia ragazza è strana, non dice che mi ama, ma bebe birra e fuma la tua sulla schiena. La mia ragazza è strana, non dice che mi ama, ma bebe birra e fuma la tua sulla schiena. La mia ragazza è strana, non dice che mi ama, ma bebe birra e fuma la sua. Bravo! Bravo! E grandi grandi, bravissimi, bravissimi, bravissimi. Vi voglio vedere tutti abbracciati adesso eh. Oh! Voglio vedere che perdete da... Così, così, perdete da basso per inoltre i punti risposi. Massimo! Massimo! Riccardo! Eeeeh! E Filippo! Eeeeh! Ciao ragazzi! Eeeeh! Eeeeh è che ho e che droga. Eeeeh... Eeeeh... ION. Eeeeh! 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 Grazie a tutti